Ciao ragazzi e bentornati sul nostro canale. Oggi andremo a scoprire quali sono i 5 migliori plugin per Home Assistant da installare assolutamente, quindi la vostra installazione non può non averli. Quindi ragazzi, mi raccomando, non perdetevi questo video e ci vediamo subito dopo la sigla. Bene ragazzi, andiamo subito a vedere quali sono i 5 plugin che dovete assolutamente avere. Ovviamente in questa top 5 non andrò a darvi i classici plugin che magari già conoscono in tanti, quale Zigbee to MQTT piuttosto che Mosquito Broker. Andremo a vederne alcuni particolari ed alcune utility. Allora, partirei subito con il primo fondamentale secondo me, che è il plugin che ci permette di andare a backuppare la nostra istanza Home Assistant direttamente su Gmail, o meglio Google Drive. Quindi per utilizzare questo plugin è necessario assolutamente avere un account Gmail. Allora, prima di tutto dobbiamo andare in componenti aggiuntivi, ovviamente, e andare nella raccolta, e non lo troverete subito qua, quindi non ci sarà già di default, ma dobbiamo importare il repository. Allora, per far ciò basterà andare a scrivere in Google banalmente repository Home Assistant Google Drive Backup. In questo modo ci troverà già subito appunto questo add-on. Questo è il nostro add-on, il nostro plugin che dovremo andare a installare, e per andare a copiare in sostanza, quindi aggiungere questo repository, ci basterà ovviamente copiare l'indirizzo di GitHub e andare ad aggiungerlo nei repository personalizzati. Andiamo subito a vedere se ce lo fa aggiungere da qua, da archivi digitali, che hanno un po' cambiato il nome. Ok, abbiamo aggiunto già appunto il nostro repository. A questo punto ce lo dovremmo trovare, magari se non ce lo dà subito facciamo un refresh, ce lo dovremmo trovare tra i nostri componenti aggiuntivi. Eccolo qua. A questo punto possiamo andare a installarlo. Andiamo a installarlo e vi faccio vedere un attimo come funziona. È abbastanza semplice, basterà ovviamente collegare un account Gmail per poter effettuare i backup sia su Drive sia direttamente su Home Assistant. Considerate inoltre che questo plugin potrà tenere una serie di backup a seconda della schedulazione che gli darete e la retention che gli darete, e cancellare per esempio i più vecchi. Per esempio, non lo so, io normalmente tengo 4 versioni di questi backup, ok? Quindi qua vi consiglio di mettere anche il watchdog e di mostrarlo sulla barra laterale. Una volta fatto ciò, non c'è configurazione di sorta da effettuare, possiamo avviarlo. A questo punto ce lo troveremo qua sotto la voce backup, oppure potremo fare banalmente apri l'interfaccia web, e come vedete ci chiederà di autenticare il vostro Google Drive. Ora io utilizzerò un account qualsiasi per autenticarlo, vi faccio vedere come si fa. Ok, andiamo su un altro account qualsiasi e iniziate a mettere user e password, ovviamente ci rivediamo subito dopo. Una volta effettuato ovviamente il login, copieremo l'authorization string e lo andremo a inserire qua dentro facendo save. A questo punto partirà la sincronizzazione e praticamente avremo quasi finito. Cosa dobbiamo fare? Dobbiamo semplicemente andare a dirgli come configurare questi backup, ok? Quindi prima di tutto, prima di fare backup now, andiamo in setting, andiamo a dirgli che vogliamo tenere 4 backup su Home Assistant e 4 su Google Drive. Non vi consiglio di cancellarli dopo l'upload,
vi consiglio di lasciare questo e di dire di fare ad esempio un backup ogni 7 giorni, oltre a specificargli magari un orario notturno per fare i backup, che potrebbe essere tranquillamente le 23:00. Il resto non lo toccherei, andrei a fare un save. A questo punto, prima di tutto, una volta che noi abbiamo completato questa come regola, la nostra installazione dell'istanza, vi consiglio di effettuare un backup. Adesso vi faccio vedere. Appunto sta andando a effettuare prima di tutto il backup sull'istanza Home Assistant, quindi sulla scheda SD se avete un Raspberry o comunque in generale sull'hard disk, e andrà a fare appunto questo backup, poi prenderà questo backup su Home Assistant e farà l'upload in Google Drive, in maniera tale che se dovesse andare male la vostra istanza Home Assistant e perdere tutto quello contenuto sulla scheda SD o in generale appunto sul vostro hard disk, vi rimane comunque il backup in Google Drive, che potrete tramite questo backup fare un restore completamente funzionante della vostra istanza. Ora vediamo se appunto ci permette di effettuare questo backup, perché vi volevo far vedere che era possibile poi un backup o più backup bloccarli in maniera tale che di fatto questo add-on, questo plugin non vada più a cancellare questo backup, non lo vada più a sovrascrivere, perché ad esempio è il nostro backup di partenza della nostra istanza Home Assistant. Ok, comunque adesso facciamogli fare appunto questo full backup e noi nel frattempo, dopo torneremo, passiamo al successivo add-on plugin da avere assolutamente. Il successivo plugin è già compreso nella parte di Home Assistant, nei componenti aggiuntivi di Home Assistant, non è necessario appunto andare a inserire dei repository come abbiamo fatto prima, e dal mio punto di vista è DNS Mask. Questo vi permetterà di avere un server DNS in casa in maniera tale che possiamo andare a chiamare una serie di servizi quale il broker non con il suo indirizzo IP ma con un nome, quindi generare una sorta di dominio locale in casa vostra. Questo sarà comodo qualora deciderete in futuro di andare a cambiare l'indirizzamento IP e non dobbiamo andare per esempio su ogni shelly a dirgli il nuovo IP del broker. Mettiamo che abbiamo 10-15 shelly in casa, passare da ogni shelly è una bella rottura, quindi con questo plugin possiamo avere un DNS interno. Anche in questo caso vi consiglio di abilitare Watchdog, in questo caso però abbiamo anche una configurazione da fare. Una configurazione da fare che andrei direttamente a spiegarvi un po' cosa sono questi tag. Allora, prima di tutto c'è la parte di default. Cosa vuol dire? Vuol dire che qualora qualsiasi diciamo periferica cerchi di interrogare un dominio che non è presente nella vostra lista host, che dopo andremo a compilare, andrà a utilizzare un DNS esterno e più precisamente utilizzerà quelli di Google in questo caso. Io vi consiglio invece di sì lasciare quello di Google, ma di aggiungere anche quello di Cloudflare, che è il seguente. Ok, di mettere questi due. Dopodiché sotto host invece possiamo mettere, ad esempio, adesso lo farò solo con un esempio, l'indirizzo del nostro broker MQTT. Quindi broker -mqtt per esempio, punto il vostro dominio che intendete utilizzare, nel mio caso userò questo, punto local, ma potrebbe essere qualsiasi cosa, potrebbe essere un nome, .it, .com, .net, però vabbè, essendo diciamo un dominio interno io uso internet.local. A questo punto è possibile salvare e qua ci sta dando una errore. Adesso andiamo a vedere qual è il problema, ma probabilmente ho scritto male host, esatto, perché qua dobbiamo anche specificargli di che tipo di host si tratta, cioè in questo caso dobbiamo mettere l'IP soprattutto, quindi mi mancava giustamente un pezzo, errore mio, quindi andiamo di nuovo qua, andiamo in host, comunque nel tab di configurazione come potete vedere potete trovare tutto.
quindi identiamolo bene, ok, rimettiamo giustamente l'indirizzo, broker, quindi abbiamo detto -mqtt.intranet.local, e l'indirizzo IP appunto sarà quello della vostra rete. Ora qua io ne metto uno a caso, ok? Però se installate il broker MQTT sulla vostra istanza Home Assistant sarà quello della vostra istanza Home Assistant, quindi in questo caso questo qua. Andiamo a salvare e a questo punto si può andare ad avviare. Ovviamente poi in tutti i client dovrete specificargli il DNS, non più quelli di Google, quelli di Cloudflare o in generale quelli esterni, ma specificherete quello interno alla vostra rete, quindi quello sull'istanza Home Assistant. Quindi nelle configurazioni IP delle varie periferiche della vostra rete dovrete andare a mettere ovviamente, ad esempio nel mio caso 192.168.2.150, in maniera tale che questi client utilizzeranno questo DNS per capire quali sono gli altri indirizzi IP e dove andare a contattarli. Quindi questo è un altro plugin molto interessante. Nel frattempo torniamo un attimo nei backup, vediamo che effettivamente il backup è stato fatto e è stato fatto anche in Google Drive, quindi uno in Google Drive e uno in Home Assistant. In questo caso questo andiamo a dirgli che non lo deve cancellare mai in Home Assistant e mai neanche in Google Drive, cliccandoci sopra. Questo è quello che è andato a fare a livello di backup, ha fatto un full backup di tutti questi anche add-on, oltre che alle configurazioni classiche. Ok? Con questo quindi abbiamo finito anche di farvi vedere appunto la parte di backup con questo plugin. Tornando un attimo a DNS Mask, adesso come lo posso utilizzare? Ad esempio installando un ottimo broker MQTT, un'alternativa a Mosquito, che è il nostro terzo add-on da avere assolutamente. Quindi torniamo sempre su componenti aggiuntivi e andiamo a vedere che io ho già installato Mosquito Broker ovviamente qua sopra, ma noi possiamo tranquillamente installarne anche un altro, però dovremo andare a disabilitare Mosquito Broker perché sennò utilizzerebbero le stesse porte, e nello specifico è EMQX, che è un ottimo broker anche con interfaccia grafica. Adesso vi faccio vedere come si configura. Iniziamo ad installarlo, poi facciamo finire, poi andiamo a disinstallare o comunque mettere in pausa Mosquito Broker in modo tale che non vadano in conflitto delle porte, e qua già abbiamo un po' un'idea di quello che è appunto EMQX. È un broker MQTT molto molto avanzato rispetto a invece al classico add-on di Mosquito, che praticamente a livello di configurazione l'interfaccia praticamente non esiste, a livello di configurazione sarà solo da specificargli uno user e una password. Ok, ora attendiamo un attimo che venga installato, nel frattempo io disinstallo Mosquito Broker e ci vediamo subito dopo. Ok, l'installazione è terminata. Allora, come sempre vi ricordo di abilitare Watchdog, di mostrare nella barra laterale, e non abbiamo configurazioni particolari da effettuare, dobbiamo solo ricordarci che il logon di default sarà admin e la password public, come viene scritto ovviamente qua. E a questo punto ci basterà andare su MQX, questo è un nuovo menu che si è creato, anzi magari prima lo avvio. Ok, a questo punto ci basterà andare qua, aspettare un attimo perché si sta ancora avviando. Quando fa così attendiamo 3 secondi che completi l'avvio. Purtroppo, non essendo un NUC ma essendo un Raspberry, le prestazioni sono quelle che sono, quindi dobbiamo aspettare un attimo. Vediamo se ha completato. Ok, ci siamo. Quindi abbiamo detto che lo user sarà admin e la password sarà public. Ok. Ovviamente ci chiede di cambiare la password. Io qua andrò a mettere appunto una nuova password in maniera tale che al primo accesso veniamo un po' costretti a cambiare appunto questa password. Ok, adesso ci darà, vabbè, network error, dobbiamo anche capire il motivo, ma probabilmente dobbiamo andare a configurare una serie di cose. Allora, prima di tutto andiamo a
verificare i setting e abbiamo solo ovviamente la lingua inglese, quindi lasceremo questo di default. Io uso lo stile dark, voi vedete voi. È importante che sia abilitata anche la telemetria, ok? Dopodiché dobbiamo andare a gestire gli utenti. Questi utenti però sono quelli che accedono al portale appunto iniziale, quel login che avete visto, quindi in questo caso solo l'admin, ok? Qua potete aggiungere altri utenti che accedono a questo portale, quindi non sono gli utenti del broker, ok? Poi vi farò vedere una serie di altri menu, però adesso andiamo subito a identificare qual è il menu relativo all'aggiunta di un utente per poterlo far collegare, quindi il nostro Shelly che si collega banalmente al broker. Quindi dobbiamo andare su Security e a questo punto andare a dirgli Authentication, andare a creare una nuova Authentication. Questo direi che possiamo lasciarlo a livello di password based. Qui vi consiglio di utilizzare il suo database dove storare appunto le informazioni di login, ma vedete questo è molto avanzato perché volendo possiamo anche andare a recuperare le informazioni di login da altre parti e andare a dirgli appunto lo username, l'hash della password che vogliamo e se vogliamo un suffisso. Adesso noi andiamo a dirgli create. In questo modo abbiamo creato appunto il nostro repository dove andare a storare tutte le password, poi possiamo andare su user e iniziare a creare un nuovo utente che si collegherà al nostro broker, quindi per esempio Shelly e la password Shelly. Digli se è un super user o meno, ma direi di no. Abbiamo aggiunto il nostro utente, in questo caso Shelly, e qua abbiamo una serie di altri setting su appunto il database interno, ma a noi quello che ci importa è aggiungere un utente che si possa collegare in MQTT. Ok, a questo punto andiamo a vedere, qua ci stanno ancora degli errori, ma in realtà è tutto a posto, perché ho già fatto un test e sta funzionando correttamente. Quindi adesso non ci resta che andare a collegare una periferica qualsiasi a ovviamente questo broker, ok? E qui vedremo che avremo una nuova connessione, ovviamente tutti i topic che sono mandati e quanti client si sono sottoscritti. Ora andiamo a vedere se mi ricordo dove si trova la parte di esatto, listener è qua. Questi sono tutti i nostri listener in ascolto lato MQTT. Qua abbiamo la possibilità anche di utilizzare, visto che i nuovi Shelly Plus ce l'hanno, il broker MQTT in modalità SSL, quindi lo possiamo lasciare abilitato. Questa è la nostra classica porta TCP del broker 1883. Ok, io consiglio poi eventualmente gli altri due di disabilitarli, sia questo che questo. Adesso mi sta dando degli errori, ma a voi non dovrebbe darli. Quindi andrete a disabilitarli. L'importante è aver abilitato ovviamente i primi due. Ok? Vedete che adesso invece è un po' ballerino, diciamo, il network, però sta funzionando in questo momento, sono riusciti a disabilitarli. Quindi questa che vi ho fatto vedere è la configurazione di base per iniziare a utilizzare il vostro broker. Qual è il più di questo broker? Beh, prima di tutto c'è la parte SSL, secondariamente possiamo gestire l'autentificazione in 1000 modi diversi e non ultimo invece abbiamo una dashboard dove ci fa vedere tutti i nostri topic e tutti i nostri appunto subscription che vanno a pubblicare, andando pure a cercare per client ID, username, eccetera, eccetera. Poi possiamo avere anche addirittura tanti nodi MQTT, ma questa è un'integrazione avanzata, e con un unico bridge, per esempio. Quindi questo è il nostro terzo plugin, secondo me, che va a sostituire a pieni meriti il classico Mosquito Broker. Quindi vi consiglio di installare questo. Bene. Andiamo adesso a vedere il successivo add-on barra plugin che secondo me dovete installare, che è sicuramente NGX Proxy Manager. Questo ci consentirà di andare a esporre
il nostro Home Assistant. Ricordiamo che però in questo caso dovete avere un indirizzo IP pubblico per poterlo fare. Il nostro Home Assistant lato internet, quindi sarà accessibile dall'esterno. Adesso inizio a installarlo e vi faccio vedere al termine di installazione le prime configurazioni di base da effettuare. Ovviamente per farlo funzionare dovremo andare anche a configurarlo lato firewall, ok? Ora aspettiamo appunto l'installazione. Bene, terminata l'installazione, io l'ho già avviato, vi basterà mettere esegui l'avvio e watchdog, non sono necessarie configurazioni in questo tab. Se andate sulla documentazione troverete anche lo user e la password di default, che quindi andiamo a copiare, dopodiché andiamo a fare apri l'interfaccia, mettiamo change me come password e ci loghiamo al nostro reverse proxy. Vi ricordo che questo, adesso qua non cambio la password di default, lascio quella. Vi ricordo che questo plugin, questo add-on serve per poter esporre su internet la vostra istanza Home Assistant tramite reverse proxy, però ovviamente dovete avere un indirizzo IP pubblico, cioè raggiungibile. Ok, per far ciò vi basterà andare sulla parte di host, quindi proxy host, aggiungere un host e ovviamente dovete avere anche un indirizzo, un nome esterno, ad esempio non so, come un servizio di DNS a cui fa riferimento poi la vostra istanza, per esempio test HA mio dominio.it. Ok? A questo punto vi basterà dire dove si trova la vostra istanza di Home Assistant, o in HTTP o in HTTPS. Io consiglio di lasciare tranquillamente HTTP, in quanto poi la parte di HTTPS la faremo gestire al proxy. Ok, quindi qua mettiamo un indirizzo IP che può essere qualsiasi cosa, tipo la nostra istanza, facciamo che è la 150, e di solito la porta di Home Assistant è questa. A questo punto già così potrebbe funzionare, ma vi manca la parte di SSL, quindi andrà in automatico a creare un certificato e quindi dobbiamo anche dirgli di richiedere il certificato a Let's Encrypt, ok? Per far ciò ricordatevi che dovete aver abilitato sul vostro firewall e reindirizzata la porta 80 verso l'istanza di Home Assistant, oltre che la porta 443. Quindi dovrete andare sul vostro firewall e andare a creare questo tipo di regole. Lasciatemi scritto nei commenti se volete vedere la procedura completa di come si effettua un reverse proxy in generale, al di là di questo plugin, poi magari ve la farò vedere con questo plugin. Ok, vi ricordo che qua adesso io ho messo test HA dominio.it, ma è importante mettere anche davanti https eccetera eccetera. Una volta fatto save, il tutto ovviamente funzionerà, quindi nel momento in cui voi vi faccio l'esempio da un cellulare, quando siete fuori, quindi quando non siete collegati in wifi, vi collegherete a questo dominio, il reverse proxy, in questo caso Nginx, andrà a ridirigere il traffico verso questo indirizzo IP che è la vostra istanza interna di Home Assistant, e così possiamo mettere n.000 nomi a dominio che ridirige verso n.000 altri indirizzi IP, quindi non serve solo per Home Assistant, potete usarlo anche per altro. Bene, quindi questo era il quarto add-on molto interessante di Home Assistant. Adesso andiamo a terminare con l'ultimo add-on che vi faccio vedere, e nello specifico è questo qua che adesso dobbiamo trovare, esatto, Uptype Kuma. Questo add-on serve per monitorare i servizi che abbiamo noi in locale, se mai dovessero cadere, quindi andare in crash, ok? Quindi è molto comodo. Facciamo l'esempio che magari abbiamo un server SMTP piuttosto che un server HTTP con il nostro sito web, piuttosto che banalmente la stessa istanza di Home Assistant o un broker MQTT, e vogliamo essere sicuri che questi servizi siano sempre disponibili. Con questo plugin, nel momento in cui vanno giù per un tot di tempo che possiamo andare a impostare, ovviamente lui ci avvertirà. Come ci avvertirà? Ci può avvertire tramite mail e anche altri metodi che adesso andremo a vedere. Ora aspettiamo un attimo che termini l'installazione e poi vi farò vedere come configurarlo. Bene, ho già avviato l'add-on, non c'è necessaria configurazione particolare, quindi lascerei tutto così. Una volta avviato l'add-on basterà fare apri interfaccia web, ci ritroveremo qua, imposteremo un nome utente e ovviamente
anche una password in maniera tale che le successive volte potremo accedere senza problemi, senza di nuovo crearlo. Eccoci qua davanti appunto alla pagina, molto semplice questo plugin. Ci basterà andare ad aggiungere un nuovo monitor, come potete vedere qua, dove andremo a identificare l'attività di monitoraggio, se è di tipo HTTP, HTTPS, su una porta TCP, un ping su un host, quindi per vedere se è attivo, piuttosto che una query DNS, un container. Come vedete c'è veramente tanta roba, ok? Ad esempio possiamo fare anche un test su MQTT, andando a vedere sul nostro MQTT, andando a vedere se effettivamente questo nostro host è collegato. Quindi bisognerà compilare una serie di campi, io per comodità ovviamente l'ho già fatto, ce l'ho già qua come potete vedere. Adesso andiamo qua dentro in modifica, così vi faccio vedere come si compila. Basterà mettere l'indirizzo IP, la porta, nome utente e password per collegarsi, e in questo caso un topic da controllare con il relativo valore. Qua ho controllato la version, quindi ovviamente non ha molto senso questa cosa. Per esempio però con uno Shelly possiamo andare a controllare se lo Shelly sta comunicando con un determinato valore, oppure farci avvisare quando un determinato topic assume un determinato valore. Ogni quanto, il minimo è 20 secondi, quanti tentativi prima di considerarlo fallito, e ovviamente poter poi andare a salvarlo. Un'altra cosa da fare è configurare poi le notifiche, nel caso appunto ci sia qualche problema. Come servizi di notifica, come potete vedere, abbiamo veramente di tutto, da Telegram a Slack a Splunk, qualsiasi cosa. Potete utilizzare qualsiasi cosa, addirittura Google Chat, le classiche mail ovviamente, eccetera, eccetera. Quindi qua vi potete far avvisare appunto di qualsiasi cosa. Come vi potete far avvisare? Vabbè, qua io adesso c'è Telegram, quindi ci chiede anche il token del boot, di chat, eccetera, eccetera. Vi potete far avvisare con questa serie di opzioni che potete andare a settare. Adesso proviamo a fare una classica magari mail normale, esatto, SMTP, quindi qua vi basterà mettere il nome dell'host, la porta, se ha della sicurezza, quindi e ovviamente il mittente che spedirà questa mail e i vari destinatari, e poi addirittura anche in copia chi, eccetera, eccetera. E il messaggio conterrà appunto una serie di informazioni utili a capire dove sta in quel momento il problema, ok? Quindi una volta configurate anche le notifiche, noi abbiamo un servizio di monitoraggio a tutti gli effetti con tanto di ovviamente statistiche, come potete vedere in questo caso. Questo per MQTT, ma potete farlo per tutti i servizi che vi ho fatto vedere prima. Bene ragazzi, direi che questo è tutto. Vi invito a mettermi un mi piace sul video, ovviamente se vi è piaciuto, e a iscrivervi al nostro canale, dove continueremo a trattare argomenti di questo tipo e non solo, anche recensioni di prodotti e quant'altro. Anzi, magari lasciatemi pure scritto nei commenti se quale argomento vi potrebbe interessare di più, così sulla base di tutti i commenti ricevuti cercherò appunto di accontentarvi. Vi ricordo anche che è possibile abbonarsi al nostro canale o come sostenitori, o per esempio anche per accedere a contenuti esclusivi, piuttosto che andare a vedere i nostri video in anteprima rispetto a quando li pubblichiamo con dei piccoli contributi. Quindi anche qui vi invito a vedere la sezione abbonati al nostro canale per vedere tutti i vantaggi che è possibile usufruirne, di cui è possibile usufruirne. Quindi io ragazzi vi ringrazio, vi saluto e ci vediamo alla prossima puntata, e buona Pasqua ragazzi. Ciao!